Siamo sulla strada provinciale per Treparni, appena passato il bivio di Vena, andando per Treparni, ecco qua, ho spaccato un'altra gomma della mia macchina, Mercedes. Ragazzi, primo step fatto, rotino cambiato, ho cagato. A quel gran cornuto del sindaco e tutti chi le stovanti, vigliacche e farabutti. Caccere, caccere politiche, la realtà è questa, la realtà è questa, vergognatevi politici. Ma andai allo sacramento, ecco qua, per fare vedere la proporzione, no? Guarda qua, guarda, 30 centimetri di roba, chi muoveva una parola senza la panza, bastardi e vigliacchi. Guardate che, guardate che bucacchioni, che è stramurta, le murte di chi è murta, cioè, guardate ovunque. Che ora cominciano le votazioni e vediamo il voto a voi, una massima di canelorda e fetusi e pisciatori in merda. Ecco qua, che ma gli ricordiamo, bastardi che non siete altri. Bastardi dell'acquadotto, vergognatevi, noi paghiamo.